vedete, ragazzi, questo qui è il mio fidget spinner alla luce, nero. Se volete prendere con le luci ve lo consiglio nero, che così al buio non si vedranno solo le luci. Vedete, è tipo una specie di mandala. I colori che sono le luci sono blu, rosso e verde. E ragazzi, questo qui è il mio fidget spinner che ho comprato a 7 euro. E se vi è piaciuto, ragazzi, sono tornato un po' dai video, ma dopo finirò la scuola e porterò altri video. Comunque ragazzi, noi ci vediamo alla prossima e do un saluto con il mio fidget spinner. Ciao ragazzi!